Crash Bandicoot, esiliandomi nel passato. Mi hai solo concesso più tempo per progettare la tua fine. Pagmina, te lo scusate! Pagmina, te lo scusate! Pagmina, te lo scusate! Scriviti al canale! Pagmina, te lo scusate! Pagmina, te lo scusate! Sì, c'è! Quante volte l'hai già battuto, questo buffone? Tre Ah sì? Solo tre? Strano, avrei detto di più Strano, avrei detto di più